Questa è super bella foto! Ho già visto che il mio figlio è fatto! Questo è il mio figlio! Ma non è vero! No, non è vero! Sapete qui che fa questo? Mentre? Anche lui, anche lui! Vuole salire sul tetto? Eh sì, lo volete! Vuole salire sul tetto! Dalla cornata! Un po' per uno, no? Wow! Ciao! Yumi!